Parco pacifico! Dodicesima volta Uno, due, tre Uno è in altissimo, quindi forse sta puntando anche Da altre parti, perché non sta accennando a scendere Però due di sicuro ci sono Ok Questa casa è bella Questo che fa? Continua a fluttare qui sopra Non scendere nella mia casa, eh E scendo nella mia casa Sto maledetto e provate ad entrare nella mia Entro qua e vediamo che trovo Io lo devo punire Sei morto? No, no, è morto lui Io ho messo una trappola all'ingresso della mia casa Provate ad entrare qua Ok, aveva preso dei fumogeni, materiali Ti è stressato, Steph Cioè, boh Io quando Insistono per entrare nella tua casa Quando sei entrato per primo, non li capisco Neanch'io, neanch'io Puntualmente poi di solito trovano un fucile a pompa Che era nascosto Che tu non l'avevi visto, quindi finisce sempre male Che era tipo in un buco nero Compare solo per loro E ti ammazzano pure quando fanno queste scemenze Per fortuna almeno lui è morto Come è giusto che sia Il karma l'ha punito Oh mio Dio, il fucile a cecchino Però così mi emoziono Oh mio Dio, anche le M16 Fer è un bellissimo game, non morire Ok Facciamo così Così Ah, tu sei andato in questa casa celeste? Sì, mi sa che è tutto preso Perché anche il garage è sfondato Ok Eh, sì, mi manca soltanto Sento rompere Sono io Ok Dicevo, manca soltanto la cesta nel tetto Eh, perché sono messo malino Non ho praticamente materiale Ho trovato solo due fucili a pompa Vado nella casa a fianco E speriamo per il momento Ok Che schifo di cesta Io comunque all'ingresso di casa mia Ho lasciato una bella trappola Davvero? Appena entri, sì Ma hai lasciato anche un po' chiuso Così sembra che sia utile da lottare Ho richiuso tutto E non ho neanche sfondato il tetto Perché non sentivo la cesta E quindi è, capito Plausibilissimo entrare in quella casa Perfetto E ho detto, dai Magari qualcuno prova a entrare anche da me Almeno mi... Anche perché poi ci sarà l'amico di questo arrabbiato Esatto Cioè, teoricamente Quindi magari entra da... Magari non gliene frega nulla Però poi magari entra Becca la mia trappola La trappola E noi festeggiamo Poi aveva il trampolino È una parola che non bisogna più nominare Perché secondo me Uno dei due non lo trova Lo devi nominare solo quando lo trovi Capito? Lo provi e lo dici Da ora in poi mai più trampolino E basta Ti piace? Sì Ok Sto andando alla casa moderna Ok Perché mi è sembrato che lì non fosse sceso nessuno Mi sembra non luttata Sì, infatti c'è anche la cesta nel garage Vediamo un pochettino se ho fortuna Ok, ok C'è l'M16 col mirino E io non lo voglio Ok Quindi vieni a prendertelo Dove sei? E poi occhio perché stai rimanendo lontano da me Lo so, ma qui c'è una bella cesta Eh beh Allora ne vale la pena Vuota praticamente Cosa? Come se fosse vuota, guarda Schifo e basta, ok Immagino Ci sono anche scendini da prendere qui Quindi è un bellissimo posto Un campfire Molto utile Munizioni grazie mille Li hanno suondato però Ok Quindi poi sono andati verso là Boh Io non vedo minimamente nessuno Ah sì Mi, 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 mi Vabbè, dove, dove C'è gente che va alla casa dove tu hai messo la trappola Pronta a leggere le scritte? Devi dirmi se succede Ti prego Nel caso sono già pronto a correre verso lì L'hai messa nella prima o nella seconda, Celeste? Nella più lontana da me o nella centrale? Penso nella più lontana Perché se non ricordo male sono scesa proprio nella più lontana Per ora nessuna scritta? No Ok C'è gente che sta andando addosso a loro Ok, dobbiamo a priori andare verso lì Penso che sia la più lontana, sì Dove stanno costruendo No, però dovete entrare dalla porta Non dal testo Un tipo di fronte a me Da vero? Sì Quanto di fronte? Eh... A terra! L'ho buttato giù con la trappola Frelo, stanno sparando È morto! Sì, perché c'è un altro team Aspetta Boom! Mamma mia C'è l'altro? Ok Oh mio... Oh mio Dio Doppio headshot Boom e boom Oh mio Dio E oltretutto Steph è morto Quello che la trappola è morto Oh mio Dio Oh mio Dio Che cavolo ho appena fatto Trampolino? Dai no, no Lo sapevo che... Raga, non è possibile Vi prego C'è tutta la città in questo loot Che noia però Aspetta Quello della trappola è sacro Eh sì Niente Neanche lui? No Che noia Comunque l'hai preparata bene Mi è proprio piaciuta Ho richiuso tutto accuratamente Perché ho detto Non avendo sondato Ci sono cellini Lì prendi È plausibilissimo Vedi? E infatti poi Questi ingressi oltretutto Sono molto bui Sì Non si vede un accidente Capito? Sì, sì Infatti è stato bellissimo È stata un'emozione incredibile Leggere che l'avevo buttato giù Guarda, a me non mi frega nulla Anche se non troviamo questo qua Vinciamo il game Se io non trovo il trampolino Noi vinciamo il game Comunque siamo fuori dalla zona Dobbiamo correre tantissimo Se non troviamo il trampolino Vinciamo il game Non mi interessa Una delle due cose deve succedere Non mi interessa proprio Qualcosa deve succedere Se Steph fa quegli headshot Dobbiamo vincere Lo sai che non ce l'avevo mai fatto A uccidere persone con le trappole? È la tua prima volta? Ci provo sempre Perché appena ce li ho E ci sono questi game in città Ci provo sempre Ma non mi è mai capitata La fortuna di avere una casa Diciamo abbastanza plausibile Da luttare Capito? E non mi è mai capitato Quindi sono straemozionata È un'esperienza di quelle bellissime È bello, è bello Perché poi ti leggi a terra E tu sai che è stata la tua trappola Non voglio rovinare il momento Che c'è? Però abbiamo il solito problema Di lago del Bottino E pinnacoli pendenti Ma che abbiamo fatto di male? Con la zona che chiude È abbastanza urgente Che abbiamo fatto di male oggi? Ci tocca tagliare dal lago del Bottino In mezzo a pinnacoli Cioè passiamo proprio nella costa Tra lago e pinnacoli Credo che l'inferno Sia un posto più tranquillo E sicuro Sì, sì Quindi Speriamo bene Però Mi sa che queste fabbriche Del lago del Bottino Non sono neanche illutate Io vedo un po' di mater... Cioè un po' di cose Dentro le case Quindi Allora Il mio cervello dice Continua dritto Il mio cuore dice Lì c'è il trampolino Dai un'occhiata veloce Però Steph Sta arrivando alla zona Cioè comunque Tu quello di destra E quello di sinistra Quello di sinistra è un po' più lontano Proprio velocissima Uno sguardo al volo C'è pure una cesta super in basso Quindi la prendi rapidissima Lì non vedo nulla Dai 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 Allora Cesta niente Cioè è più raro Questo Quindi perché mi deve succedere questo Se io sto chiedendo altro Ok Sono felice Non posso essere triste Però Scarle è leggendario Per terra Nienche in una cesta La zona la zona la zona Corri Se mi butto giù Esco Fuori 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 Ho dato un'occhiata praticamente No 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 Dietro Dietro Ma perché Ti abbandono Grazie Colpa mia Totalmente colpa mia Sì ma Cioè con la zona che gli sta andando addosso Cioè capisci Era uno solo Era solo Eh beh sì ne ho visto solo uno Ma che ci fai Capelli lunghi Cioè probabilmente muore pure di zona Sì con i capelli lunghi No non muore di zona Ah ti arriva dietro Sì infatti Che noia però Cioè morire così Per fare quell'edificio In cui non ho trovato neanche nulla Mi dispiace fare Ed è colpa mia Perché io pensavo ci fosse Invece non c'era C'era un tipo Cioè Mi senti in colpa Mi senti in colpa L'unica cosa che posso fare È trovare il trampolino E farlo senza di te Cioè non ho avuto neanche tempo di reazione Capito Perché pensavo a scappare la zona No sì sì Anche io ti ho proprio mollato subito C'era proprio impossibile Era Di quelle cose che se capita Si muore per forza di cose Ok Vediamo se riusciamo a combinare qualcosa Allora Prima di tutto Sono dentro la zona Sì Mi vorrei sparare un medikit Quanto sono tornato alla prossima Oh mamma mia Tu non hai idea È proprio un brutto game Adesso so che arriva da qua Sì arriva da qua Preciso preciso Proprio scende Oh salve Pum Sì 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 Si arriva È un senza skin Che capelli lunghi Lo so L'ho visto Uccidilo L'ho visto mentre ti ammazzava Sò triste Quindi non parlo più Perché sono triste Io ho paura Cioè mi fa paura sto tizio Ti giuro Non ho mai avuto paura in vita mia Conto oggi Ma dai paura no Sì sì è un pazzo È un pazzo fuori legge Magari è uno che ha perso il compagno Alla fine ha detto Boh ma la gioco un po' così a casaccio Ciao Dov'è? Non lo so Magari è rimasto Vedi che non è mai venuto neanche Te l'ho detto che è pazzo sto qua È pazzo Vabbè vai per la tua strada Cioè ti ha ammazzato per il gusto di ammazzarti Perché era geloso della skin Poraccio Ce n'è un altro però Questa è proprio una di quelle kill brutte Steph Eh vabbè sicura va Ah appunto Deve fa tutti gli alberi secondo te Ti vuole lasciare Coraggioso Tampolino Dai no vero Non vedo niente di Aspetta lì giù vedo qua Sì Vai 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 Prendilo Steph devi vivere Devi vivere per il bene di tutti Dopo avermi ucciso Devi vivere Non ti dirò più nulla Vai Steph Manca solo l'airdrop Manca solo l'airdrop Oh mio dio Che bello Che bello Questo è un bel giorno Sai quanto sono fuori dalla zona Rischio di doverlo usare Per entrare in zona No lo puoi Lo so Prendi Allora prendi i colpi e vai Corri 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 Vai Bravo Steph E poi devi aspettare l'airdrop Mi raccomando Che poi sono a 5 kill Non poteva capitare un game Dove tervi a fortuna Un airdrop Cade un airdrop Cioè vabbè Un trampolino Cade l'airdrop E tu prendi e fai E tu ti felici Però l'abbiamo trovato Siamo tipo al dodicesimo tentativo oggi Perché più o meno siamo A quel tanto Ma non servirà nulla se io muoio Eh no infatti non devi morire Devi farcela Per tutti noi Perché in questo momento Sono tutti che ti guardano ansiosi Di capire cosa succederà Finalmente Lo vedi? No ma è troppo lontano Lo so Però c'è No ma nel frattempo che arrivi È già cascato Eh sì no Quello non c'entra niente Devi aspettare un altro E giocare molto tranquillo Ho visto delle scale Eh Ok Quanto sono lontano? Abbastanza Devo fare continuare così Ho l'arma anche da ricaricare Quindi se fai il tuo primo bull Poi metto una scala Poi salgo sopra Ricarico e sparo Ok Ok perché non posso sparare Con solo dieci colpi Però se mi fermo a ricaricare Risco di morire di zona Se è appena caduto un airdrop Vuol dire che almeno un minuto Non cadono altri airdrop Quindi devo resistere Dentro la zona 24 player Che sono ancora tantissimi Da solo Per un botto di tempo Dopodiché andare dove c'è un airdrop Che sicuramente Ci andrà anche altra gente E sperare di riuscire Aspetta Devo vedere cosa succede Esatto Però poi lo puoi prendere Perché dai Se ci riesci Vediamo Cosa succede Poi puoi anche Guarda lo posso vedere anche Dalla morte Vedendo il tipo Che rimane lì a guardare Perché a quel punto Sarebbe curioso anche lui Secondo me Sinceramente Pensare Ma che ha fatto sto qua Doveva prenderselo a airdrop Invece ci ha messo un trampolino sotto Però magari capirà E lo lascerà stare Speriamo Tipo Scomparso Passi vicino a te Eh Lo vedo non vedo Che dici rischio No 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 ti ho detto Perché mi dici che dici Se poi non mi ascolti Erano in due comunque Hai visto Sì Erano in due Eppure lì c'è la gente Nuova zona Non lo so se ti conviene rischiare Cioè cavolo No ovviamente no Però Una volta che troviamo il trampolino Eh lo so ma devo arrivare A un airdrop E se sono appena caduti Ti ho detto non cadono Per un botto di tempo Eh lo so ma nasconditi allora Non andrò a cercare Fai E sono fisso fuori dalle zone Devo correre E devo andare verso di lì Ho fatto se ne butto giù uno Almeno poi non ha shield Non ha vita Ed è tutto un po' più tranquilla Vabbè sì No? Anche se sono due Quindi fai attenzione Lo so lo so Li ho visti li ho visti Infatti lì mi è proprio passata la voglia Ah li vedi li vedi li vedi Che corrono e scappano Cavolo Per poco Già Non so dove è l'amico però In chi io Penso a correre Sì Via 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 Sedi qui Sì Che posto brutto Aia Ok meno male Posto brutto Dove passare Un minuto Chiude a corso commercio No perché Dobbiamo avere sta sfortuna Sì Ma dai però Io non ho parole però Jay Io non ho parole Anche perché io ho Cinque kill E tu ne hai una Quindi siamo anche a sei kill Sì Beh poi io sono morta però Vabbè Ok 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 Sembra abbastanza safe La cosa più importante Prima di tutto essere sicuri di non morire Poi iniziamo a correre verso la zona Ho paura ovviamente di trovarmi quelli alla destra Che non sappiamo più dove sono Lì c'è un willing potrebbe essere lì Oh mio dio Che cos'è questo game Che cos'è questo game Ma spara a lanciare missili? Anche perché poi immaginatevi 12 game di responsabilità In cui stavamo cercando questo cavolo di trampolino Non lo trovavamo E questo è il game in cui lo troviamo Questa era bella però Non dovevi farla Ma era bella Aspetta Lo sparavano anche da dietro o no? Sì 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 Ho visto male Mettiti a arrestarlo Eh si sono coperti a tutti i lati No Ah no non l'ha vista Con calma Non aveva minimamente capito dove gli arrivavano i colpi Lo so Vabbè almeno copriti bene Fatti un quadrato Comunque l'altro non lì Capito? Sì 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 Vado No Non morire Steph ti prego Non puoi Per il bene di tutti Due E mo che faccio fare? Non lo so Non lo so Sanno dove sei Sì Sanno dove sei E non ci sono airdrop Lo so Però ora posso solo parare i colpi Ok Come? No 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 Non va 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 Penso a sopravvivere? Sì Che nervoso però eh Lo so Lo so Va bene è proprio nervoso Lo so Però 8 kg vanno preservate Anche se non ho più vita Non è niente per curarti No Non vado il tuo inventario Io Oh ma sono satanati quei due Porca miseria Ma statevi calmi Cioè mi avete fatto finire i materiali Sono tristissima A cercare di colpirmi Ok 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 Devo sperare in quella casa che ci sia una cessa Renditi conto come sto messo Con quelli che probabilmente mi stanno ancora inseguendo Il che mi fa una paura incredibile Amici Calmi Calmi Ok Non alle spalle come i vigliacchi Nel caso mi rigiro Vi guardo Vi sorrido E poi mi sparate Ok Va bene Esatto Dimmi Dai Ci ho sperato Per il secondo Ok L'uscilla Almeno è buono C'è anche una cessa Io ti giuro che mi sono illuso Anche io Io ti giuro Perché ho detto Dai deve essere un segno del destino Ho detto Il game è santo E invece Certo Invece no Ovviamente non lo è mai Accidenti Potremmo scrivere Un libro Su questa cosa dell'iplo Sì Sono tristissima E vabbè Vabbè almeno ti refulli Dai Dai una buona cosa Sì ma poi la pistola è leggendaria Ma datemi quello che mi serve Due cose leggendarie E non un trampolino epico Uh li hai visti? Sì Li hai visti Loro non mi hanno visto vero? No non ti hanno visto Sta cadendo un'erdo Perché sono Penso che siano Intenti affettare con qualcun altro Sì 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 Però io sono immobile Che mi sto facendo la pipì addosso Aspetta Deve essere un colpo sicuro Perché loro si muovono Perché stanno ovviamente sparando Quindi sono in ansia Ok Dimmi che non mi hanno visto Penso di no Anche perché l'altro Ancora intenta sparare L'altro penso che magari Sia andato dentro a curarsi Ok Che malumore che ho Guarda Proprio malumore Passi Gente in casa Gente in casa Due Sono gli assattanti di prima Sì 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 Se ti hanno seguito E io ve lo rovino il game E io ve lo rovino il game Porca miseria Se ve lo rovino Cavolo di maledetti Secondo me è gente che ha il trampolino Questa qua è gente col trampolino Che siccome è il trampolino Pensano di essere Probabile Vi auguro di perdere il game Ve lo auguro con tutto il cuore